Oggi andiamo al mare. Ho due poesie per voi, qualora vi degnate di ascoltare. La prima è un po' estatica, la seconda invece è abbastanza combattiva. A chi ti ascolta induci lo specchio dei sogni, sognati in danza armonica di giusti sottintesi gesti. Ammicchi al cielo l'inchino terso del vuoto, zeppo di eterni, molteplici ricorsi, apparenti dal tuo zitto sostare. Gli screzi, quali fugaci comparse del tempo, tratteggiano l'impermanenza dei sensi versati sulla tela del mondo, sì che il tocco dell'imperfezione sveli il sipario dell'uno alla testimonianza attonita di occhi profani. E poi uno si guarda intorno e vede qualcosa d'altro. E allora a volte cede alla combattività, diciamo così, passatemi il termine. Aggredito dal rintocco dei bagnanti domenicali, interrogo il senso di vite banali e allo stesso tempo il diritto al giudizio che presuntuosamente mi arrogo. Bene, se la cecità è ciò che mi si chiede, o incoscienza, respingo al mittente gli addebiti. Se il monito suggerisse saggezza e umiltà, dico che la compassione per l'umana condizione non esime lo sdegno per il disprezzo del sole perpetrato dalla notte dell'anima e l'oblio di sé, affrescato a tinte multicolori, dalla vanagloria narcisistica, schizzo, misfatto, vendetta, urlo che pianto e stridore di denti a parziale ammenda rivendica.